Io resto a casa a show! Un'iniziativa bellissima! Ride, ride, la cabra ride! Produttive! Non esistono elefanti in Danimale! No, usiamo il daino vivo noi! Sembra il cane della storia infinita! Il mondo in sangue e bene! Cioè, chi è questo che fa una sigla? Ho fatto il giro del mondo in mici! Di diffondere in luce speranza! Non c'erà! La notte non dormo mai! Ce l'abbiamo fatta! Ciao, ciao ragazzi!